Romeo porta l'acqua, mi porti un bicchiere d'acqua Romeo? Romeo mi dai un bicchiere d'acqua? Romeo mi dai un bicchiere d'acqua? Romeo? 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 Vieni qua, mi hai messo un bicchiere d'acqua? Porta l'acqua Marcello dai, vieni d'acqua si viene, d'acqua vieni d'acqua Vieni Romeo, vieni qua Porta Vieni qua Grazie Tieni, porta questa a Viviane Tieni, porta indietro, vai Grazie Grazie Beh, vattene va Grazie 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 Grazie